La nostra prima storia inizia qui. Da un orso che con tutto il suo coraggio e la voce che aveva in corpo si mette a gridare in direzione del bosco. Qualcuno mi sa dire come si fa ad avere un cucciolo? I figli, caro mio, nascono dai campi di rape. L'orso non credeva del tutto a questa storia, anche solo per il fatto delle orecchie. Ma la mattina dopo, molto presto, si mise ad osservare con attenzione un campo di rape. È molto più facile. Prima si depone un uovo e poi lo si cova. Stavo covando. Covando? Ma non sei mica un uccello! Salmone! Salmone! Dimmi subito come si fa ad avere un cucciolo, altrimenti io... Sì. Si sparge dello zucchero sul davanzale! Si aspetta! Salmone, aspetta, salmone! Signora cicogna, mi scusi, se io metto lo zucchero sul davanzale, poi lei mi porta il cucciolo. A questo punto l'orso si stava proprio perdendo d'animo quando vide in cielo una buffa nuvola e gli tornò subito in mente la storia della nuvola miracolosa. Anche tu vorresti tantissimo un cucciolo, perché un cucciolo si fa insieme, io e te. Andarono a cercarsi un posticino morbido da qualche parte nella radura, in mezzo all'erba alta, molto alta. Altissima! Un pomeriggio. Di colpo, nonno orso era morto. Inizia così.
la nostra seconda storia. Con piccolo orso, molto, molto triste. Non devi essere triste, tesoro. Il nonno era molto vecchio e stanco. Adesso è nel cielo degli orsi, dove tutti gli orsi sono felici. Troverò qualcuno che mi aiuta ad andare dal mio nonno. Per favore, giraffa, mangiami! Oh, che strana idea. Io non posso aiutarti. Vedi? Io mangio solo foglie. Certo che ti mangio. Solo se per contorno hai un pollo. Guarda che ti mangio davvero! Sì! Sì? Allora ti mangio tutto, tranne le tue zampe sporche. Com'è noiosa la terra. Quando giocavo con mio nonno era tutto più bello e divertente. Guardati intorno, la terra è meravigliosa, meravigliosa, meravigliosa. Oh, finalmente sei arrivato. Piccolo orso entrò nella tana e mangiò tanto, tanto. Poi si accucciò al calduccio in mezzo a mamma e papà. Pensava ancora al nonno in cielo, ma adesso si sentiva felice. Chiuse gli occhi e si addormentò. Ecco, questo era il cielo degli orsi sulla terra.